Dal Teatro Comunale di Mandello sull'Ario trasmettiamo l'opera lirica Le Trote Blu, libretto di Diego Calcagno, musica di Luigi Gelmini, coro delle Trote del Lago, diretto dal maestro Padella. Atto primo. Prego, maestro. Prego, madame. Alla prossima. Prego. Sulla vecchia bicicletta, Valenzino con Lucetta, e verso il grande incantamento di un laghetto tutto argento. Complimenti. Grazie, carissimo. Permesso. Prego. E ma una sorda. Sì. E gelosia. Sì. E brucia il cuore. Sì. E di Lucia. Del laghetto in una scia l'anellino di Renzino vola via. E mentre giva, giva, giva nel laghetto di montagna, senza colpa né magagna, senza colpa né magagna. Bravo il basso Rossi, le meni. La famiglia e delle Trote Blu. Brava, brava. Bene, bene, Anna Muffa. E l'anellino che Lucia disdegnosa getta via, roteando lentamente, roteando lentamente. Scende, scende, scende giù. E che dispetto, e che scompiglio. Ma cosa fa? Lo scompiglio. Sotto il ciglio di quella che ho. Per il cuore dei fidanzati che imbronciati si son lasciati. Non lo fa apposta, siccome ci siamo dimenticati di dire il nome del maestro che c'è, lo fa apposta. Va bene, lo diciamo. Siede al pianoforte il maestro. No, siede, ho detto siede. Siede al pianoforte il maestro Aldo Buonocore con giacca di velluto. Possiamo andare avanti adesso, sì. Possiamo? E mentre gira, gira, gira nel laghetto di montagna, senza colpa né magagna. Gna. La famiglia delle Trote Blu. Ah! Che è successo? Hanno pescato con mare Trota. L'hanno pescata con la rete. No, con la canna. L'hanno mangiata. C'era dentro un anello. Cucù, cucù, cucù. Si era detto di fare
Cucù non c'entra, non c'era detto. Non c'entra. E io voglio fare cucù, cucù. Finale dal basso. Trote di lago, trote di fosso, trote di fiume e di torrente. Tutti le vedono, tutti le vogliono, ma non le pescano. Tutti le comprano e si trovano un bel anello, con belcetta si sposerà. Le trote blu. Sì, tranquilla, sei sola?